Sì, non mi scompaiono. Che cosa? Che cosa? Ma non c'è una cosa? Ma non c'è una cosa? Sta qua, nella cascetta. No, è chiuso. Vabbè, stavamo dentro. Io stavo dentro. No, la porta era aperta, va giù. No, quella fuori, quella dentro. Perché stava fuori. Aspetta, mi te la faccio vedere. Ha giù messo in daga. Oh, è nata voto il muro è caduto, va giù. Ma non c'è muro giù. Ma non è? Ma è bugato sto muro allora. Ma è caduto da solo? È ricaduto? E allora è bugato il muro il giorno. Oh, ti ero, ti ero, ti ero. Chiudi, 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 chiudi. Guarda caso, non la da voto. Oh, il basso, ma c'è tutto caldo. Chiudi, chiudi, chiudi. No, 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 no. Mi spettano le cose giù, ma... Continua con te, Raffae. Mi spiega che beviamo un caffè. Oh, che bello che fè! Sul un carcino sanno, ne fè. Ha ricettato il cicicino e lo compagno dice... Ma non avevava- Let's go, let's go, Let's go..., Biscotta burro No Ricci, lascia stare, lascia stare Che... fai un piccolo video Ricci, per favore Lascia stare, lascia stare, che dopo devo mandare il VOD A un'email di Twitch Ma porco Dio Come no? Andiamo, andiamo Andiamo, andiamo No, nin... Porco Dio Ma Gennaro, un'altra cosa, portati un cappellino Ah, Goni, ma che si è sceso, ci fu un'altra cosa Aspetta, non va bene Ma che si non sta buono, va giù Ma che cazzo fa Hai detto che devi andare a cazzo, vai, va Non devi fare il mezzomuro, non ti fa costruire sopra Faccio capire Eh, ma risolve il problema, dopo esce troppo alto là Non fa niente, non fa niente Il mezzetto muro, non va bene Non ti fa costruire sopra Porca puttana Quanti ci farei sopra E' ma giù rinnovato Ma che li ha sceso? Vada ci faccio solo legno mezz'ora stiamo aggiornando sto server da un po quale fazzine nemiche si vanno a segnalare lo stream per sto spam e poi andiamo a segnalare sanzi vogliamo segnalare subito si vediamo se la finisce e mezzo tono attimo solo allora è una bella emile a twitch segnala a faccio ducchi io io devo le per omi da tanto tempo non ci posso far niente mi ispira cose che non posso dire su twitch se non mi bannano perché ti dissoci che c'è di male non c'è niente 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 di male un po' da bocca picchietta e bobbena vedo la valle via su americano quando la voglio muore sotto la luna non potete venire in capito lo viù ma ci siamo andiamo andiamo ci è la ciò ho sparato a vista che so ho sparato a vista si si è qua per forza tenga roba tenga roba a sidewall ma che ti ho usato oh che che si forco dove ho usato ho sparato ho usato abbo e abbo è quando ne so io no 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 sono io e quando ne so io ma quanti ne so io ma due munizioni ci stanno io che si è fatto uno io ci ho mai io ci ho mai abbastanza regalata a stare a tutto esercito di power della tua infatti ci dobbiamo andare dall'altra parte io non verso di loro è uno l'ho fatto io io ce l'abbiamo distrutta l'armadietta io ci soffre anche io touch ma tra la la dindindom ah di dindindom ah di dindindom oh io touch my tro lala oh Oddio Oh cazzo Vedi nel parchetto Spaccio cocula Mannaggia Non è bug Ma non è sandria per favore Gente ridicola Sei un gizione Nel 2021 Ma che ridicolo che sei guarda Quanto anni hai? 10 anni hai? Soltanto di santo Ho detto siccione E quindi? Mamma mia Oh ma deve ne capito Allo più Ma ci sta Tu lo devi vedere La mia prospettiva Bellissimo Oh ma Oh ma Spaccio cocaina Naccio cocaina Mannaggia Cattarella grazie è una protezione estrema perciò lo dico sono sto problema a metterti a giocare magari sei in una situazione ti inizio a divertire succede di nuovo e ti incazzi purtroppo la gente è così